Ecco qua abbiamo il timone. Tommy, non si vede. Dai, saluta Tommy, com'è andata la notte? Meno umido di ieri. Ho fame. Devi fare anche la pipì magari. Sì. Strano. Oggi meno nebbia. Insomma non si vede una mazza lo stesso, però... È terzo in confronto a ieri. Esatto, confronto ieri proprio si vede da Dio. Dai, adesso ci prepariamo anche sera. Siamo ancora a Sirmione, siamo appena partiti, abbiamo fatto colazione, poco vento, molto poco vento. Dai che ci prepariamo un po' per andare. L'idea è quella di arrivare a Torri, speriamo di arrivarci. Se ci fosse un pochino più di vento sarebbe anche da spì, ma per ora niente. Un saluto al Teo. Ciao Teo! Wow! Non immagino fare le gallette clandestine di carrelli nel magazzino. Sì. Guarda, solo perché avevi la macchina in mano perché la stavo lasciando io. Vabbè, avresti anche potuto, dai. La barca va da sola. Sì, infatti. Però c'è. Mollati molto, vado a gittare. Mi crociera nelle acque del lago, del fetido lago di Garda, dello stile lago di Garda. La nostra sopravvivenza è compromessa dal piombo perso. Non possiamo più pescare i pesci. Dovremo mangiare i nostri stinchi arrosto per campare altra decina di giorni. Dov'è che stiamo andando? Dov'è che stiamo andando? A mangiare! Ascolta, non mi faccio il panino sul serio. Vai, vai. D'accordo. Qua il panino... No, ancora fermato un sacco da ieri. Sì, guardi sì. Pensa! Sì, guarda sotto in dispensa. Ah, abbiamo anche i salumi. Sì. Beh dai, vediamo anche l'interno. Carta igienica. Igienica. La musica, osti. Dagane, dagane. Ecco cosa ci manca qua. Nuova asse per scendere. E cagare.